Porto le mollette a Leo Bonni in persona Ciao a tutti amici, benvenuti in questo nuovo vlog Oggi sono ad un evento di influencer qua a Portofino Ragazzi, che figata E il dress code di questa sera è super elegante, gran gala Quindi io mi sto vestendo da principessa e dopo vi faccio vedere Vi porto in questa serata con me, faremo un vlog Vi faccio vedere come sono vestita e porto anche le mollette a Leo Bonni Perché ci saranno tantissimi creators e vedrete poi Adesso sono completamente struccata, mi vado a preparare Faccio un Grow With Me Devo diventare una principessa perché qua sono tutte quante molto eleganti Ok amici, ho fatto la base Ho fatto la base, adesso vado di occhi E voglio utilizzare questa palette e fare un ombretto molto molto bello Uso la tecnica dello sfumato qua Comunque non vi rendete conto il mio vestito quanto è bello Ve lo devo farlo vedere assolutamente Appena ho finito di truccarmi vi faccio vedere Ragazzi mi stavo preparando ma è letteralmente Buonasera, buonasera a tutti Questa è la vista dalla mia stanza Adesso specifichi, adesso specifichi che lei ha una stanza di merda Che fa Ah io sono andato alla suite Io sono la suite È di Bonni Una camera che è una cazzo di cantina Bentornati in consegno le mollette Oggi sono a Portofino Queste sono le mollette che devo consegnare E sono per il fantastico Leo Bonni Rullo di tamburi Tieni Mamma mia Un'emozione unica Un'emozione unica Le tue nuove unghie Mettitele Vai Ora Vediamo come ti stanno Non è che adesso sono tanto bravo Nei qua ne mette le mollette Allora questo fumolato Cos'è questo blocchio? Quello è per non portare sfortuna Perché tu te la menti per tutto Sì infatti qua Cazzo devo andare in pellegrinaggio a Mezzugori Because I'm fashion I'm fashion Fai così Fai così Così? Sì E coccodrillo come Allora devo dire che sono molto belle Molto belle Fantastiche Adake Adake Che bel faccino Oppure con pompone Gli assomiglia però dai Sì Sei tu Sei tu Molto belle Approve Approve Questo è il fit Sto andando all'evento a piedi Con queste scarpe ragazzi Cioè la vedo dura Sturdi Sturdi bonni Vai Aspetta Aspetta Oh togli Che ci rimani secca Sturdi con Leo Bonni Vai Vai Pronto? Non è che sono Maranza Una fame assurda 24 ore di digiuno Ma datemene 50 di queste Per favore Approfittiamone Buona Non fa male Non fa male Mi sta scoppiando Una vera in testa Mi sta torcindando Cazzo 3, 2, 1 Via Bonni Per la misoginia Che cazzo Ma no Bonni Pensa le bollette Pensa le bollette Pensa le bollette Pensa le bollette Portale in cucina Portale in cucina Pronto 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 Io non ho visto niente Non vale Non vale Non vale Non vale Non vale Adesso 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 È stato bellissimo Mi senti che hai detto scompita Io non so che cazzo fa con quelle braccia Ma va scompita Ma va scompita Ma come scompita No no Non cose brutte Hai vinto in pieno Bonni Hai vinto in pieno Di un ca** Ma non è dire Tu hai scompita Allora a parte che mi stia cecando No Non vale Vino E' finita così E' finita così Non ce la facevamo più No basta fanculo Cioè i sacchi sono qua E' bellissimo Sì infatti dai E' influencer al bar Della stazione di Portofilo Mi piace da Ieroma Mi piace da Ieroma Mi piace da Ieroma